Rai UFO di Alfonso Siracusa, un appendiabito al quale è appeso una specie di dossier artistico. Rai UFO, chiuso, sigillato, inaccessibile. È una rosa, come a dire che dietro la struttura comunicativa Rai UFO si nasconde qualcosa di inaccessibile. Antonio Manfredi con la sua Doll's House. Sottile critica a Vanessa Beecroft. Fa riflettere su una condizione di vessazione, di emancipazione ancora non raggiunta dal sesso femminile. C'è Bob Marongiu. Lui da imprenditore e artista qual è? Abbiamo aperto il cinghialetto. Io che guardo me stesso attraverso lo specchietto e che guardo un quadro che è questo, con un ulteriore quadro all'interno, opere riflesse, creando un metaspazio. Altro che Las Meninas di Velázquez. E poi c'è Diego Dallara, degli oscurantisti, un po' decadenti ma non troppo, e alterato. Anche le nature morte possono inquietare, forse proprio perché morte. Di formazione pittorica ed artistica è oramai avvolta da una terribile nube oscurantista. E anche Davide Carcanella e Barbara D'Annunzio portano i nostri segni zodiacali: aria, fuoco. La primavera ci manda anche Carmine Calvanese, ritratto accartocciato, che diventa quindi tridimensionale e anche accessoriato di catenella. Mandare via gli escrementi e i cattivi odori che produce l'artista stesso. Con delle buste di plastica e un comunissimo filo che riesce a farci una palla. E con quest'onda sotto plastica di una busta che, seppur trasparente, è di plastica, quindi smalto sintetico, busta di plastica, un'onda su tela, ma tra noi e quest'onda su tela c'è un ulteriore diaframma sintetico, Asia Romaniuk, con questo cuore acquarellato ed un altro cuore che fa da contrappeso in stoffa e lo bilancia in perfetto equilibrio, ci dice che solo un vero artista è capace di toccare un cuore. Bola equa, pittura finissima. All'inizio di questo secolo, alla Biennale di Tirana. Quanta giustizia c'è nel luogo da cui proviene Bola equa, che fa riferimento a un volto bonario di una giustizia che in realtà non esiste. Eppur tutto sommato il volto di questa giudicessa appare rassicurante. Abbiamo la sezione della memoria per non dimenticare, perché in quest'epoca di ridondanza di immagini e di artisti serve che la storia dell'arte in qualche modo sia destinata ad essere cancellata. Tornquist, Antropomorfi del 1992, dell'erba, qualcosa di vegetale, di vivo, ed è anche un incredibile studio sul colore. Lo spazialista José García Rossi, che è uno spazialista e un collega di ricerca, nonché un profondo amico argentino di Lucio Fontana. Questo segno di García Rossi ricorda anche il segno di Zorro,
ed è stato fatto molto prima del Segno di Zorro di Maurizio Cattelan. Twombly, con i suoi grafemi, scarabocchi, schizzi veloci. Segno zodiacale del Capricorno, insomma molto elegante dal punto di vista grafico. Pensare quasi al sushi. Segno zodiacale del Sagittario. Grande energia cromatica, molto segnato, che visto che siamo in Sardegna e che ciascuno può attribuire a un'immagine il suono che sente di più, a me fanno pensare a dei suonatori di Launeddas. L'anomalia è che questa figura primitiva suona un elegantissimo violino, che è uno strumento proprio primitivo. Non lo è proprio. E qua torna la memoria al nostro viaggio di nozze a Barcellona. C'è sempre un po' di paura, un po' di timore nel avvicinarsi all'arte contemporanea.